se veramente sei un vero fan del killerone allora supportami nello shop killeranonimo89 nel negozio oggetti grazie sempre per chi lo fa oggi ti ho invitato in questa lobby perchè l'altra volta mi sei piaciuto tantissimo complimenti ho già fatto l'elaborazione per l'invio delle skins ok? bella questa skins che sai a me piace il biondino è quella che ho fatto io signor killer a favore la lino no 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 come si permette a fare quel ballo no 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 banniamo bannano bannano killer procedi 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 oggi io ho creato un gioco su fortnite chiamato squid game davvero davvero e ogni volta che vincerai una sfida mi faccia parlare su squid game combatterai con tanti player il primo game dovrei superare la nostra amata bambola chiamata fatima ok come si chiama la bambola fatima no sbagliato fatima no fallo bene bravo bravo che si fa devo spiegare il regolamento in questo gioco potrà ricevere tantissimi balletti c'è ok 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 e tantissimi v-buck tipo quanti un milione un milione 10 minuti domingo no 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 un milione no non gg Scusi scusi Esagero sempre 10.000 Posso comprarmi un botto di skin Skins Grazie Adesso facciamo una partita pubblica Con tantissimi player Che mi conoscono Mi seguono su Holyfines E Natur licee Mineral bassa One col saure Natrium still Ok Cosa ha detto? Nanshine Non l'ha capito benissimo Proprio la Dark Lei avrà semplicemente Una possibilità Di vincere questo game Mi raccomando Non perdere Non avrai nevi bug E farò scomparire Fortnite Per sempre Ok? Qui funziona 1,2,3 stella Mi raccomando Io sono In cielo Che skin Che skin Che skin Sai Eccoti Eccolo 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 Segui noi Segui noi Ho capito Ti porterò In una buona strada Mi raccomando Stop Quando vedi Verde Allo schermo Parti No Vai Vai Stop Vai Stop Non mollare Non mollare Dark Non mollare Vai Stop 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 Vai Stop Dopo Vai tutto dritto Vai tutto dritto Vai Vai Bravo Si è salvato Si è salvato Adesso Ci sarà Un altro game Dark Mi raccomando Vai sempre piano Vai piano Potresti morire Non mollare Non mollare Non mollare Ricordati dark Che fortnite È nelle tue mani Abbiamo prolungato Il Capito Così è più Più lungo Più lungo Esatto Mi raccomando Non mollare mai Veloce Avete dieci secondi Ce l'ha fatta Ce l'ha fatta Teniamolo d'occhio Teniamolo d'occhio Vieni Vieni Nasconditi qua Dietro Metti di qua Ti proteggeremo Io Lo proteggo io Lo potrego io Perché la fine di fortnite Non voglio vederla Mi raccomando Proteggiamolo Per la notte Se perderai Questo mangi Fortnite Comparirà per sempre Mi raccomando Via Tu vuoi V-Buck Sì Mi raccomando Ti proteggo io Tranquillo Ti proteggo io Da tutti Ti proteggo Esattamente Un minuto Di tempo Tengo il conteggio 45 secondi Mi raccomando C'è un silenzio assurdo Dark Perché queste persone Vogliono i V-Buck Ma chi è che vuole i V-Buck Dark Chi è che Chi è Attenti Attenti Sta arrivando uno Fallo scappare Arrivo pure io No killer Anche a me sta uccidendo però Se andrò contro di Io Oh no Signor killer Signor killer C'è un errore nel sistema Quale errore C'è bisogno di una canzone Signor killer C'è bisogno di una canzone Adesso dobbiamo premere sempre quadrato Tra 25 secondi Devi spammare Spamare Spamare Se sei da mouse Stasera Spamare Stasera Ok Spamare Spamare Siamo due Siamo due Conti tre Lo possiamo fare Ok Spamare il più possibile Anche tu Gigi Mi raccomando Sta spammando Ci dobbiamo fare Siamo vivi Siamo vivi Siamo vivi Siamo vivi Siamo vivi Adesso Adesso Siamo rimasti Noi tre Dobbiamo far vincere Dark Dobbiamo portarlo Alla vittoria Io Ho la mia skins Non andare tu davanti Non andare Non andare Devi stare fermo Se vincerai Vado io signor killer Vincerai Diecimila V-Buck V-Buck Nel 2024 Signor killer Non si ricorda V-Bucks Signor killer Per un errore nel sistema C'è bisogno di una canzone C'è bisogno di una canzone Signor killer Qualcuno che la canta Signor killer Io direi Sì Bravo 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 Aspetta Andiamo avanti Andiamo avanti Vieni Dark Non ti muovere Non ti muovere Vieni Dark Vieni Dark Vieni Dark Vieni Dark Non ti muovere Ok Non ti muovere Ti porteremo alla vittoria Vieni vieni Dark Vieni vieni Dark Ciò può fare Vai Gigi A destra sicuro Qua Signor killer è qua Vieni Dark Vai Vai A destra A destra sicuro Qui Vai Vieni Dark Vieni Dark Adesso c'è il finale Gigillone Io e te combatteremo fino A finire per terra Dovrei vincere questa mancia Adesso Dark Signor Dark Ha una canzone nel suo repertorio Abbiamo bisogno di una canzone per vincere Ci canti una canzone Ci canti San Giovanni San Giovanni Vada Sì Vi dico un pezzo Perché non la so Tutta memoria Sì sì Un pezzo Un pezzo Vada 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 Vi dico il primo bacio Il primo bacio è stato Quando avevo Se vincerai questa mancia Avrei salvato Fortnite E i tuoi risposto Una cosa ma Ma perché io non vedo la tua skin Perché io sono invisibile Scusate ho ancora raffreddore No No Combatti combatti Ci posso fare Sì È Dark È Dark Dark ho vinto Dobbiamo festeggiare Dark Cantiamo una canzone Cantiamo una canzone Oh Ho vinto Dark Ho mai Bandito Ti sono Vinto Dark Ho vinto Dark Senza di te Ma nonna Ho vinto Dark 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 Oddio Dark Hai vinto Oddio Dark Hai vinto Dio Dio Principe Di Squid Game Dichiaro Te vincitore Del nome del vincitore De V-Buck Di Fortnite E di tanti player nub Che esistono Su questo gioco Amen Signore Lei ha salvato Fortnite Grazie mille E ha salvato I suoi V-Buck Che un giorno Si accrediteranno Sul tuo conto Bye bye Ciao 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 Ciao